eccoci qua ben trovati oggi la musica si porta da una rock band è con noi giampaolo genitoni della dolce vita ciao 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 a tutti ciao fuori grazie per l'invito è un piacere grazie a te per la partecipazione è un piacere anche per noi naturalmente allora voi siete in promozione con un brano molto carino heaven tonight dai portaci dentro questo brano heaven tonight che è uscito proprio pochi giorni fa quasi in concomitanza con il nostro album che si chiama follow the horizon che è uscito il 14 di ottobre lo stiamo promuovendo in tante radio e in programmazione radiofonica in tante radio e in tante anche social come il vostro e per cui ti ringraziamo della possibilità che ci avete concesso di essere con voi grazie al momento siamo molto contenti di quello che sta succedendo perché abbiamo una risposta piuttosto positiva da parte dei social e anche della gente che lo sta ascoltando quindi insomma siamo contenti guarda il brano è veramente accattivante le prime note con le prime note ci viene proprio voglia di cantarlo insieme a voi e come nasce questo brano ma allora intanto il testo heaven tonight parla un po di noi nel senso che il paradiso che tutti cerchiamo di avere nel quotidiano e poi quello che ci fa andare avanti perché tutti nella nostra vita abbiamo dei momenti di difficoltà e la vita affrontata un po giorno per giorno ci dà anche la possibilità però di ricrearci dei piccoli angoli di paradiso che sono quelli che ci fanno poi andare avanti hanno ci creano in noi la motivazione per così ci invogliano avere un ottimismo un pochettino verso il futuro il brano parla un po di parla un po di giampa paolo perché la dolce vita come mai vi siete dati questo nome diciamo che questo è una domanda che ci fanno in tanti ecco allora noi veniamo da un un pregresso in cui avevamo un altro progetto che si chiamava in un altro nome e abbiamo cambiato nel 2011 la dolce vita il progetto la dolce vita nasce nel 2011 perché volevamo comunque mantenere una forte identità italiana che quella che ci sentiamo dentro e quella che ci contraddistingue e quindi la dolce vita dà sicuramente un messaggio che ad ampio respiro con livello globale e al contempo però volevamo anche appunto mantenendo nello stesso tempo mantenere la nostra identità ma dare un tocco diciamo anche di internazionalità ecco diciamo così se fosse possibile ci siete riusciti senti social i social come hanno preso il brano in quanto social hanno preso social che intanto dico che sono la dolce vita è presente su youtube su spotify e su facebook con il nome sotto il nome di la dolce vita rock devo dire che sta prendendo piede piuttosto bene c'è una risposta abbastanza positiva ecco del del mondo dei social e questo per noi insomma è abbastanza appagante siamo abbastanza proprio contenti di questo facciamo un gioco c'è un cassetto apriamolo tiriamo fuori un sogno guarda il sogno per quanto mi riguarda il sogno è che è ricorrente ormai da qualche tempo quello che ho proprio nel cassetto è proprio e avere tornare a fare un tour come quello che potevamo fare qualche tempo fa perché in questi mesi in questi anni sai benissimo cosa quello che è successo inutile che stia a ripetere quello che è successo è stato un momento difficile soprattutto per il mondo dell'arte della musica è stato un momento veramente buio e siccome personalmente il mondo del live mi è mancato come l'aria se posso dirlo ecco tornare sui palchi presto spero che sia credo che sia questo il mio sogno momentaneamente perché nella musica live quello è lì il momento in cui noi ritroviamo la la motivazione anche per fare cose nuove e per vivere appieno quello che cerchiamo di proporre al pubblico assolutamente sì la penso esattamente come voi gian paolo a questo punto ci devi lanciare il brano vai benissimo io sono gian paolo della dolce vita e questo è evento night buon ascolto ciao ciao a tutti grazie a tutti And take my hands cause I don't wanna sleep tonight Don't be shy, erase your fights, your bad thoughts Cause I don't write, I'm here with you And I don't wanna sleep tonight Tonight, tonight Tonight, we're in heaven tonight Tonight, tonight We're in heaven, heaven Listen to my heart, I'll be there Heaven's gonna be so close tonight Listen to my heart, I'll be there Turn around, don't stop the sound So I can stay with you right now And take my hands cause you can make me feel alive Yeah, here we'll stand together again We'll lead our lives through heaven and hell We'll see the sun cause we'll never see it tonight Listen to my heart, I'll be there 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 The hell is gonna be so close to life Listen to my heart, I'll be there Tonight, tonight Tonight, tonight We're in heaven tonight Tonight, tonight We're in heaven, heaven Tonight, we're in heaven, heaven Tonight, we're in heaven, heaven Grazie a tutti Grazie a tutti